I rilievi dei colli orientali friulani sono con un'altitudine compresa tra i 100 e i 350 metri sul livello del mare, omogenei tanto per condizioni climatiche quanto per l'origine geologica. In tempi lontani, 50 milioni di anni or sono, la pianura friulana era invasa dal mare e le coste si trovavano quasi a ridosso delle attuali Prealpi Giulie. Sul fondo di questa arcaica laguna, nel corso dei millenni, si realizzò un lento processo di sedimentazione che diede origine a imponenti formazioni, le quali, con il ritiro del mare, emersero dalle acque. Questi depositi di origine eocenica si presentano oggi come un'alternativa di strati di argille calcaree ed arenarie, sabbie calcificate, dall'aspetto molto tipico, terreni straordinariamente vocati alla viticoltura per la loro giacitura e composizione. Nel corso dei secoli il profilo dei pendii è stato modellato con il lavoro di generazioni di viticoltori. Lo sguardo del visitatore può quindi rincorrere i gradoni e le terrazze vitate, ma si riposa spesso su ampie zone boscose per poi spaziare sulla pianura incorniciata all'orizzonte dallo scintillare del mare. I vini prodotti in questa zona sono il risultato della combinazione di terreno, clima, vitigno particolarmente favorevole. Le condizioni climatiche ottimali hanno permesso la coltivazione di vitigni autoctoni. I vitigni autoctoni coltivati nella zona del Friuli Colli Orientali sono la Malvasia, il Picolit, il Pignolo, il Refosco dal peduncolo rosso, la Ribolla gialla, lo Schioppettino, il Tocai friulano e il Verduzzo friulano. Alcuni di questi possono vantare oltre 2000 anni di storia documentata, da quando i Romani, così narra Tito Livio nella sua storia di Roma, stabilirono la prima colonia nella zona di Aquileia, una tradizione di lunga data tramandata fino ai nostri giorni. Basti pensare che attualmente il disciplinare di produzione Friuli Colli Orientali annovera al suo interno il maggior numero di vitigni autoctoni in Italia. L'azienda Zorzettig è posata sopra uno dei colli più alti della zona di Spessa di Cividale, cuore del Friuli Colli Orientali, da sempre votati alla cultura della vite. Un'azienda nata oltre un secolo fa e che oggi abbiamo il piacere di visitare con amore. I dépliant pubblicitari emessi dall'azienda Zorzettig recitano con orgoglio così: nella terra sono le nostre radici e la nostra è una terra privilegiata, non solo nella bellezza dei suoi spazi e delle sue dolci aperture, ma soprattutto nella generosità con cui ripaga il nostro lavoro. Questo è l'ambiente ideale per il vino che da questa terra prende i suoi tratti irripetibili. Qui il tempo è vissuto con una lentezza che ricorda un sapore antico di giorni lunghi, scanditi dal ritmo delle stagioni e dai momenti che si ripetono sempre, uguali e sempre diversi. Tutto questo è il nostro mondo, tutto questo è mio. Quando vi troverete davanti a una bottiglia di mio, i nostri sogni avranno un senso compiuto anche per voi.
L'ho detto io. Cosa? E che cosa? Un sentito grazie alla famiglia Zorzettig e in particolare alla signora Annalisa che ci ha accolto gentilmente durante la visita con la sua squisita cortesia durante l'assaggio dei prodotti enogastronomici dell'azienda. Ah, ok, Orlando. Questa qua adesso comincia a voler toccare tutto, che roba, Sì. Bravo però, questa lì è molto... insomma, sta È fresca. forte, madonna. Sì, ma ha un caratterino peperino, ma ha trovato pane per i suoi denti? Sì. What she make for you, Pignolo? Good price, but 6 bottles. Però signora, lei sempre Questo meraviglioso bimbo, quale ultimo nato in famiglia, è stato festeggiato con un particolare vino della famiglia Zorzettig, una bottiglia denominata Ninin. Auguri, piccolo Ninin, abbi il coraggio di crescere rispettando le tradizioni.